O che facciamo, Tommy? E con te la notte... Vai! Tredici! Tres soli! Vai, via! Toglio che la notte è finita Com'è? E' finita! E' finita! E' finita! Vabbè! No, no, dobbiamo farlo! Dimentico! Tredici! Tredici! E' finita! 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 Quattornici! Direttamente! La pausa! E' finita! E' finita! E' finita! E' finita! E' finita! E' finita! Viene! E' finita! E' finita! E' finita! la decadilità però secondo il corno scende non c'è un campo di patriciore io cosa mi attacco? no! colino! ultima volta andiamo avanti ora facciamo le parti tutti lo raffrazie e poi ci raffrazie silenzio Vieni a quattordici. Quattordici. Scusa. Vieni. No, insieme. Si resta, salsa, mi cerca. Viene, che non mi venga. O rincasatemi, per carità, non fate scena qua. Vieni, che non mi venga. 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 Sì, sì, ok, via. Sì, sì, ok, via. Sì, sì, ok, via. Sì, ok, via. Ma che ti canta? Vai, Maria, canta! Ok. Diciassette. Via! Sì, ok, via. Sì, ok, via. Sì, ok, via. Sì, ok. Sì, ok. Sì, ok. Sì, ok. Sì, ok.